Namaste, sono qui per condividere insieme a voi un momento di meditazione con i suoni purificanti e con il canto dei mantra. Portare questi suoni e questi mantra nella nostra quotidianità ci aiuta a liberare la nostra mente da pensieri negativi, ci aiuta a migliorare la nostra concentrazione e a mantenere il focus sui nostri obiettivi e desideri. Il suono della luce. Mi faccio corpo di pensiero ed un tratto. Sono là, oltre i limiti dell'universo. Ecco che, oltre stelle e sfere, mi viene incontro una calda e soffusa luce che mi illumina e mi riscalda. Io sono la luce del mondo, mi dice, la luce vera che illumina ogni uomo che viene nel mondo. Sappi che non tu, ma la luce in te brilla fra le tenebre. Io sono te. Sono il vigore delle tue membra, il battito del tuo cuore, la sostanza del tuo pensiero. Tu come me sei fatto di luce. E solo che tu lo voglia, questa luce, è capace di incendiare l'amore, il mondo. E adesso condivido con voi il mantra della conoscenza interiore. Conducimi dall'ignoranza alla conoscenza. Conducimi dalle tenebre alla luce. Conducimi dalla morte all'immortalità. Conducimi dall'inforzata, a una conoscenza di un lavoro, per uno per un lavoro, per una conoscenza. Amma Jortir Kamasha Nidhyorma Amritan Kamasha Om Shanti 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 Om Om Shanti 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 Om Om Shanti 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 shanty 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 om om shanty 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 om ancora una volta insieme om om asatomasa gammajah om asatomasa gammajah tamasomajortir gammajah tamasomajortir gammajah mirkyom maritam mirkyom maritam mirkyom maritam gamajah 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 om shanty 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 om om shanty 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 om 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 y om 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 om